A Toscondola, in pizza ragazzi, ortona! Vai vai, questa ortona 2011, casino casino, come si va da questa? All'arrivo, salite, salite, veloci, veloci, le macchine si muovono! Casino! E per l'avente ritrovare, riportate anche i denti! E il brazo di Mario trova domani! E per l'avente ritrovare, riportate anche i denti! Grazie a tutti.